Aperto ufficialmente questa mattina il corso di perfezionamento valori identitari e imprenditorialità dell'Università di Udine, rivolto a 11 corsisti discendenti di emigrati friulani, proprio di quarta o quinta generazione. Erano presenti le autorità accademiche, rappresentanti dell'Ente Friuli nel mondo, istituzioni partner del progetto e il sindaco di Udine Pietro Fontanini. Un impegno che riprende dopo una sospensione forzata della pandemia, un corso che è ripresentato per la 13ª edizione in collaborazione con l'Ente Friuli nel mondo e con la Regione Autonoma Friuli Venezia Giulia, e organizzato dall'Università degli Studi di Udine. Questo è un corso di perfezionamento rivolto ai nostri corregionali discendenti di emigrati friulani in Argentina ed in Brasile, che offre a questi ragazzi una opportunità splendida, mi permetto di dirlo, un'avventura culturale nella terra da dove sono partiti i loro antenati e da cui e nella quale molti giovani non sono mai venuti. Quindi è un'occasione di rivitalizzare le loro conoscenze friulane e italiane della lingua, ma anche della cultura, del patrimonio culturale del nostro territorio. È un momento in cui i ragazzi conosceranno le imprese del nostro territorio, perché oltre alla didattica in aula, 75 ore di didattica, ci sono altre 75 ore di tirocinio formativo, per cui questi ragazzi, tutti laureati, svolgeranno un periodo formativo in enti, istituzioni legate ovviamente alla loro formazione. Anche la 13ª edizione del corso Valori Identitari e Imprenditorialità è finanziata dalla Regione Friuli Venezia Giulia, Servizio Corregionali all'Estero. È un progetto specifico che rientra nella programmazione annuale dell'Ente Friuli nel mondo, finanziata su bando regionale. E voglio sottolineare la presenza di 11 studenti, tutti argentini. C'è la presenza di una ragazza che rappresenta anche il Fogolar Furlan di Apóstoles nella provincia di Misiones, nel nord dell'Argentina. È la prima volta che riusciamo a portare in regione, in Friuli, un soggetto appartenente a questo nuovo Fogolar, che è stato fondato in tempi di crisi durante la pandemia, e questa, diciamo, è la ciliegina sulla torta del progetto. Tutti gli studenti, come dicevo, sono argentini e faranno rientro fra circa un mese nei paesi di residenza. Per l'università questo è un corso, appunto, che coinvolge un numero ristretto di persone, ma è fondamentale. Questo rapporto, diciamo, della nostra università con il suo territorio e con le persone che hanno le radici in questo territorio è un rapporto che è stato fondamentale nella nascita di questa università e continua ad essere fondamentale. L'università cerca di coniugare questo radicamento nel territorio con un'apertura internazionale sempre più forte, e questa apertura spazia ovviamente in primis in Europa, in particolare nei paesi, diciamo, dell'Europa dell'Est, però diciamo, il Sud America rappresenta un interlocutore naturale proprio per la presenza di molte persone che sono figli o discendenti dei nostri immigrati, per cui credo che iniziative come queste contribuiscano a rinsaldare, a coltivare questo tipo di rapporti e a rendere il nostro territorio, diciamo, sempre più attrattivo. La nostra ambizione è che i nostri laureati, i nostri diplomati, i nostri autori di ricerca si fermino nella nostra regione, nel nostro territorio a lavorare, trovando delle opportunità molto interessanti, e speriamo e crediamo che lo stesso possa essere anche per persone che vivono in altri paesi, e in particolare, appunto, pensiamo che anche persone che hanno così questo radicamento, questa origine nel nostro territorio possono essere estremamente interessate. Come ti trovi qui in Friuli? Benissimo, è stato un ricevimento bellissimo. Siamo arrivati tra 2 giorni fa, e oggi è il primo qui all'università. In che generazione sei? È quarta generazione, sì, è quarta o quinta generazione siamo. Io e mio bisnonno se n'è andato in Argentina quando aveva 7 anni, quindi io sono la quarta generazione. Un legame con le radici che si sente ancora? Sì, veramente, per questo questa esperienza è così tanto importante per noi, perché
sempre noi diciamo che portiamo nel cuore tutto quello che ci hanno lasciato i nostri nonni, e tornare da loro è bellissimo veramente, sì, è veramente bellissimo, emozionante.